Corleone Corleone La mano è una sola è quella di Salvatore Rino Dico che quando ti fa male un dito alle volte si fa prima a tagliare tutto il piaccio Io le cose non le chiedo e se le cose continuano così? Noi staremo sempre sotto e loro staranno sempre sopra Io sono Salvatore Rino Io non sono come tu L'altro Ma capitale è fare finta di niente L'operazione è annullata Lui non fa mai quello che vorrebbe fare Lui fa solo quello che si deve fare Ma sei come loro? Io da quando voglio diventare come te E che io come sono? Il mostro Tu potresti accomandare E gli speri a poco che ci mangio A Corleone libera! Ora però la testa è una Non credo che lo Stato italiano abbia veramente l'intenzione di combattere la mafia Toto se Massino parla sono guai Mi chiamo Tommaso Buscetta Sono un uomo d'onore Ma se non gliel'abbiamo spiegato bene che cosa ho rispetto L'onore non è una cosa che va e che viene Non sono un infame Non sono un pentino E non ho tradito cosa nostra E cosa nostra è un giudice di se stesso E' sempre del parere di interrogarmi Lo Stato sono io Lo prenderemo Questo non è il tempo